La firma potrebbe essere la stessa dei furti messi a segno a fine luglio, sempre in zona, simile modus operandi, medesimo obiettivo, ovvero la cassaforte che poi non è stata trovata, al suo posto 25.000 euro di bottino tra contanti e gioielli e una finestra sfondata. Fuori casa i legittimi proprietari che si sono resi conto del caos una volta rientrati poco dopo l'una di notte. Il raid tra sabato e domenica in via della Resistenza, paese dove i carabinieri non stanno lasciando nulla al caso, nemmeno l'ipotesi al momento suggestiva che la visita dei delinquenti sia stata preceduta da un sopralluogo con drone. Nelle prossime ore sarà sentito un vicino di casa della famiglia derubata che avrebbe visto il dispositivo in aria. Un aiuto potrebbe arrivare anche dalle telecamere della zona, che sono comunque numerose. Via della Resistenza è da sempre una zona nel mirino dei malintenzionati. Furti ce ne sono stati, si sentono le voci girano anche tramite i canali o social o tramite WhatsApp della zona, per cui sì, ci sono stati anche in passato, anche gli anni scorsi. Questa notizia di questo furto è arrivata proprio ieri tramite un WhatsApp. Quindi... La signora Giuliana vive a pochi passi dalla villa visitata nel fine settimana e racconta la sua di esperienza nel recente passato. Io ho avuto 2 volte, una volta ero in casa di notte e dormivo. Le sono entrati? E sono entrati dalla finestra qui. Avevo una siepe anche davanti, adesso l'ho anche tolta. La siepe è un riparo, quindi ho tolto anche la siepe perché non ci fosse almeno qualcosa che ripara la casa. Però. Pochi metri più in là c'è il signor Stefano, il copione è lo stesso. Io ho avuto già 2 visite, speriamo che risolvano qualcosa, almeno mettere un po' di telecamere in questa zona qua, sarebbe opportuno. Io ero in ferie e il condomino qua davanti mi aveva chiamato che c'erano delle persone che erano entrate in casa. La prima volta, la seconda volta invece non c'era a casa nessuno e hanno distrutto il portoncino e anche un infisso. Però per fortuna non sono riusciti a entrare perché sempre il vicino si è messo a gridare e così sono scappati, diciamo. Esempio pratico di sicurezza partecipata, mentre nella vicina agenzia di assicurazioni si punta ovviamente alle polizze antifurto. Sono sempre polizze abbastanza abbordabili, nel senso non ci sono cifre esagerate a livello di premio, dipende comunque sempre dalle esigenze di ciascuno e anche se c'è la presenza di un impianto di allarme o serramenti particolarmente rispondenti, ecco, ai furti.